animo introverso e cosmico, aperto però alla sensibilità terrena sulla quale ha vissuto miriade di esperienze che l'hanno indotto al pensiero, travagliato dall'essere e dal non essere, schiavo insensibile delle forze opprimenti della metafisica astrale che l'avvolgono in spirali a volte interminabili e paradossalmente quietate dall'armonia dell'assoluto, viene traghettato nel meraviglioso mondo della scrittura romanzesca e della poesia che lui ama definire semplicemente pensieri. Ha pubblicato nel 2006 un romanzo edito dalla Chimeric dal titolo La casa dei Giglio. Ha scritto novelle già pubblicate e diverse poesie per Pagine, edizioni Roma. Attualmente sta lavorando ad un altro romanzo di prossima edizione, in bocca al lupo. Tra l'altro si occupa di drammatizzazione e attività teatrali, curandone adattamento e regia di due commedie in vernacolo che hanno ottenuto un notevole successo di pubblico. Sono orgoglioso di poter leggere personalmente delle sue poesie. Voleva leggerle lui, ma ho insistito molto perché le leggessi io, quindi sono contento che mi ha concesso questo onore. Il miraggio. Mi sono sentito guardato, mi sono girato e non ho visto nessuno. Com'è strana la vita. Ho sentito qualcuno chiamarmi, mi sono girato e non ho visto nessuno. Com'è calda l'estate. Guardare, chiamare. Era forse sognare. Terra. L'erba cresce alta e io la mieto. La faccia è tagliente e un sol colpo mi basta. Il sole è cocente e i suoi raggi infuocati mi spezzano la forza nelle braccia. La voglia è tanta di finire il lavoro, ma la bocca mi si asciuga e il sapore della terra mi arriva alla gola. Il sapore amaro, ma l'erba è alta ed è la mia terra. Una variopinta farfalla aleggia contenta tra i mille fiori di campo, ma la falce miete in fretta e lei, bellezza alata, non trova riposo, un riposo dovuto, aspettato e sperato, ma il tempo le sfugge. Solo le spine sono rimaste alte, virulente e pungenti. Lei tenta l'approdo, ma la falce la sfende, spezzandole le ali. Il cielo si riempie di mille colori. Il sogno di un giorno di sole svanisce nel niente. Il braccio mi duole. Mi fermo un istante a bere dell'acqua sorgente. Dei girini in una pozzanghera sguizzano veloci e festanti. Il mio piede sta per schiacciarli, ma un ramoscello d'ulivo mi impedisce l'azione e il piede si sposta più avanti. Mi giro a guardare quelle vite salvate da un ramo d'ulivo sbattuto dal vento. Pensare, pensare e poi pensare ancora. Ma perché? È forse un'illusione o è veramente così? Però tu continui a pensare e a ripensare. Non c'è niente che puoi fare per non pensare. Il cielo si arroventa e arriva quasi alla fusione, ma tu continui a pensare. Fumi. Fumi. E poi fumi ancora. Migliaia di sigarette bruciate come niente ti dovrebbero rilassare, ma niente, tu continui a pensare e a ripensare ancora di più. Ma perché? Per un attimo riesci a distrarsi, di un dolce sorriso ti interrompe il pensiero e tu ti senti sollevato, ma questo è pura e semplice illusione. Ad un tratto, quando meno te l'aspetti, un ronzio all'orecchio ti riporta alla realtà, ti distoglie da quel meditato momento e tu ritorni a pensare. Ma perché?
Pensare è forse vivere, mi domando? Allora vivo per pensare o penso per vivere? Ma non era penso quindi vivo? Dunque penso perché vivo, ma se pensare mi fa stare così male, perché vivere? È allora che ritorni a pensare e cerchi di capire, il cervello ritorna a bollire e non solo, il torace massacrato dal fumo ti stringe ancora di più e ti senti soffocare fin quando il sonno ti prende con forza e allora finalmente non pensi ma sogni, sogni e poi sogni ancora. Fino a svegliarti a tornare a pensare, pensare e poi ancora pensare. Ho aperto la banca, era vecchia e tarlata, ho dato fondo ai ricordi, erano tanti e lontani. Ho assaggiato la polvere, era molta e bianca. Ho risvegliato qualcosa nel profondo più remoto, ho visto una luce abbagliante e il pulviscolo aleggiante che rimanda al presente. E l'alba ormai, basta sognare, alzarsi è il dovere. Un altro giorno ti aspetta tra mille pensieri e allora la panca svanisce, si salda in se stessa e la luce sparisce. Abile comunicatore ed interprete, in te brucia la fiamma indomita della poesia, abilmente trasmessa a noi tutti, ricca di sentimento e forgiata dall'amore di chi ha, da sempre, condiviso dolori e gioie. Libera e spiega le ali del tuo verbo, che mai di nessuno sarà servo. I tuoi amici. Mi corre l'obbligo, direbbe qualcuno. Di ringraziare, devo ringraziare tutti gli amici che mi sono stati vicini in questa esperienza, ringrazio Costanza, che è veramente una ragazza stupenda che riesce a capire effettivamente cos'è che manca al nodo, e al nodo manca quello che una volta esisteva, una Marianina Coffa che ci ricorda ancora oggi quei bei momenti che si vivevano al nodo. Grazie a tutti, grazie. D'un soffio è svanita la nostra allegria, quasi di canto, come fosse un sogno. L'estate è passata anche quest'anno. Le grida dei bimbi, le corse sui prati, le feste paesane, i giochi campestri, il mondo intero sembra in letargo. È forse cambiato qualcosa? No, tutto com'era. Ma l'animo nostro comprende che l'estate ha tolto le tende. La nostra allegria è ora assopita e facilmente affiora un velo di tristezza quando il cielo cupo si fa. Ma se d'improvviso il sole riappare e ancora riesce l'animo a scaldare, ti rendi subito conto che non è la fine del mondo. Le stagioni sono solo cornici di paesaggi che cambiano solo per te, dove l'animo e il cuore fa la parte del re. Quelli di pietra, senti, la pioggia insistente batte non sulla terra ma su di te. Ti trovi in un campo a te sconosciuto, tutto bagnato, infreddolito. Giri il tuo sguardo giù all'infinito, mordi quell'erba d'acqua impregnata, voli piano, come fosse un lamento. Senti qualcosa morirti dentro. Ma d'improvviso ricordi la via, raccogli le forze, corri lungo un sentiero, ne imbocchi subito un altro, salti su e giù, non sembri il pigrone che sempre eri tu. Ed ecco apparire l'uscio di casa, ma lentamente senti le forze andar via, il freddo, l'ansia, la paura sono dentro di te, il cuore impazzito corre per te, ti accasci dietro la porta, appai piano, sempre di più, fin quando una carezza sfiora dolcemente la tua testa e dentro di te si risveglia una speranza di salvezza. Ora al calduccio ti trovi rifocillato, pulito e coccolato, ma guardando intorno
non ricordi più nulla, ma poco ti importa e felice ugualmente sei quando ti sfiora la mano di lei. Corrado Marescalco, Giuseppina Bianco, Francesco Crea, Maria Rita Pirrotta, Benito Marziano, se ci siete ancora avvicinati vi faccio i miei saluti finali, Rita Di Rosa, qui davanti a me, qui, tutti quanti per in fila, prego, prego, qui, Rita Di Rosa, qui, Salvatore Spadaro, c'è, certo, Paola Ciurcina, eccola qui, Romero Leone, l'avevo intravisto, eccolo, pronto, Vincenzo Leanti, Sino, stacco, è andato via, c'è, io sto qui, Franco Perricone, certo, per i saluti finali, vieni, dai, Carmela Berna, se c'è ancora con noi, sì, allora, Luca Licitra, Francesco Altomonte, Salvatore Azzaro che c'era prima e Luciano Mulè. Allora, tutti bene in fila, verso di me, mano sulla spalla del prossimo come si fa a teatro, mano sulla spalla del vicino, belli uniti, 1, 2, 3, grazie a tutti.